La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti. La mia moglie lavora in un negozio di vestiti.